Dove andiamo stasera? Eh? Che? Quando andiamo stasera? Vamo a via a Vistama Dove? A Vistama A Pella Vista A Pella Vista A Vista Lo tengo che desistilo Non lo posso tagliar Sto facendo Tengo che desistilo Perché se no Reviento No, no, no Mira che chica morena Escuchami Mira Tu escuchami un momento Eh, sì Tu mi vas a escuchar ora A me in serio, eh? Il Pepe se va a poner serio ora, eh? Amore Pepe No, il Pepe se va a poner serio Pepe, ma vai a andare a fare un culo Ma che significa eso? Fa un culo Si? Pepe Pepe Pepe, guarda Mira a me Ceriso, smile Cheese Cheese Aspetta che devo fare una foto Quel duro È molto fotogenica, eh Sì, è molto fotogenica Sì, sì, sì Io no, io per Sì, sì, anche tu Monton Io non sono fotogénico Sì, sì, sì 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 Miradica A ver se me escucha Perché è la mala costumbre È come la cancion di la pastora Solè Sì? Sì, sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì Qu'è ha detto? Ha detto Che mi va a echar la cara Che tu eres muy maleducato Sì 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 Io ho jurato che tu non hai tirato la bottiglia, che si ha caito, poi si. Si se ha caito, tu dici, non la voglio, non la voglio. No, non, la ha tirato. La cosa non se tira, perché se io sto lì, se la tiro a lui. Perché è molto mal educato. E che non aparezca qui, perché si... Bueno, mi ha montato un numero ahi che gli ho detto, io non ho capito. No, no, no. È una ladrona. Però no, se non la vuole Roberto, poi no. No, però è che io vivo qui. Io vivo qui. E lei mi ha visto e mi ha visto. E lei mi ha visto e mi ha visto.